fire, honest sonsy face, great chief of the pin race. Abound them are you tack your place, pain stripe, or therm, wheel, are you worthy your grace? Lansmire. There should be a glass of beer in here now, but I forgot about that. Sorry. Thank you very much. Yeah, wheel, are you worthy your grace, says Lansmire. The translation of that is buona fortuna a te e la tua faccia onesta e cicciotta, grande capo famiglia della razza delle salsicce. Al di sopra di esse tutte, prendi il tuo posto, stomaco, trippa o intestini, sei ben degno di un ringraziamento quanto è lungo il mio braccio. The groaning trencher there you fill, your hardies like a distant hill, your pin would help to mend a mill in time of need, while through your pores the dews distill like amber bead. Riempi il piatto che si lamenta sotto il tuo peso, le tue chiappe come una lontana collina. Il tuo spiedo potrebbe aiutare ad aggiustare un mulino in tempi di necessità, mentre attraverso i tuoi pori la rugiada stilla come perle di ambra. Get comfy, it'll take a while. His knife! See your rustic labor death and cut you up with ready slash, trenching your gushing entrails breath and... Oh, need to, oh, what a glorious sight, warm reeking, rich. Guarda, mentre il lavoratore rustico pulisce questo coltello e ti taglia con pronta destrezza, scavando nelle tue interiora umide e lucide, proprio come un fossato. E poi, oh, che spettacolo glorioso, caldo, fumante, ricco. Then, horn for horn, they stretch and strive, they'll tack the hindmost on they drive, till all the real swell kites for life are bent like drums. An old good man, mace like to rife. Do you thank it, Hans? I'm sorry, that's part of it, really. Robert Burns wrote that. Poi, cucchiaiata dopo cucchiaiata, allungano il braccio e competono, ognuno per sé, avanti vanno, finché, a tempo debito, tutte le loro pance ben gonfie sono tesi come tamburi. E il padrone di casa, il più propenso a scoppiare, mormora, sia ringraziato Dio. Is there that o'er his French ragu, or olio would start a sou, or fricassee would make a spew, with perfect scorn of looks down with sneering scorn for you on sick a dinner? Fricassee potrebbe con disgusto totale sdegnare con sguardo sprezzante una cena come questa. Poor devil, Seymour is trash, as feckless as a withered rash, his spindle shine to good whiplash, his knee a knit through bloody flood or field to dash. Oh, how unfit. Povero disgraziato, guardalo davanti a questa sua schifezza, debole come una canna raggrinzita, la sua gamba magra quanto una corda di frusta, il suo pugno una nocciola. Oh, quanto è inadatto a precipitarsi in acque o campi sanguinosi. But mark the rustic haggis fit, the trembling earth resounds his tread, clapping as well he need a bled, he'll make it whistle, and arms and legs and heaps will snap like taps of thistle. Notate invece il campagnolo nutrito di haggis. La terra tremante rimbomba sotto il suo passo, metti nel suo pugno potente una lama e brandendola la farà fischiare e taglierà gambe e braccia e teste come se fossero fiori di cardo. E diciamolo, è un hobby molto importante questo. New powers, well, not one kind of care, and dish them out their bill of fare. Old Scotland once may skink and wear the jokes and luggies, but if you want her grateful prayer, give a haggis. Voi potenze che vi prendete cura dell'umanità e distribuite il cibo ad essa dovuto, la vecchia Scozia non vuole pietanze acquose che sguazzano nelle proprie ciotole. Sapete da dove viene quel cibo, vero? Ma se volete le sue preghiere di gratitudine, datele con haggis. Ladies and gentlemen, the haggis! Yeah!